Allora, buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Con il video di oggi diamo il via alla playlist dell'analisi tecnica dedicata a Bitcoin e una criptovaluta a vostra scelta. Infatti vi chiedo di commentare questo video e i futuri video con col nome di una criptovaluta che volete che io e Pete analizzeremo nei prossimi video. E qui con noi Pete, analista Ciao a tecnico, tutti. fondatore del canale YouTube Bitcoin e Fanta Crypto, dove pubblica giornalmente analisi tecnica su Bitcoin, ed è qua sul canale per dare un valore aggiunto, perché oltre alla sua analisi di Un Bitcoin, contributo. un contributo porterà l'analisi di una criptovaluta a vostra scelta. Quindi invito tutti a cliccare sui riferimenti in link in descrizione al video per unirvi anche alla community e al canale di Pete. E allora iniziamo col dire che cos'è, per chi non lo sapesse, l'analisi tecnica. Apro e chiudo una parentesi velocissima: in fondo al mio canale trovate una playlist che si chiama Pillole di analisi tecnica, dove ci sono dei piccoli video che vi possono dare degli spunti per poi approfondire in autonomia o eventualmente sul canale di Pete tutto quello che tratteremo nei video. Allora, l'analisi tecnica fondamentalmente che cos'è? È lo studio dell'andamento del prezzo al fine di individuare il suo probabile sviluppo futuro. Ovviamente non è una scienza esatta, non è una bacchetta magica, si basa su calcoli matematici e statistiche che vanno poi analizzati in tutti i loro campi. Si basa fondamentalmente su tre fondamentali, ovvero i prezzi scontano tutto, i prezzi si muovono in trend, ma soprattutto la storia si ripete. L'analisi tecnica poi si completa con l'analisi grafica, che appunto è quella che andremo a vedere in questo video, l'analisi quantitativa, che è l'utilizzo degli oscillatori e degli indicatori, l'analisi volumetrica, che va a studiare i volumi, l'analisi d'ampiezza, che va a studiare quanto è sano oppure no la crescita del mercato. Un altro fattore importante è l'analisi del sentiment, ovvero se sul mercato in un dato periodo di tempo c'è euforia oppure paura sul mercato, come sta un po' succedendo in questi periodi. In più, analisi ciclica per andare a studiare i cicli di mercato. Ma ora diamo la parola a Pete, siamo sul grafico direi giornaliero su Bitcoin e andiamo un po' a vedere come Esatto. si è mosso il prezzo questa settimana e come forse si muoverà in questi giorni. Allora, benissimo Mauri. Allora, hai fatto una piccola introduzione sull'ampiezza Sì, quando si parla di analisi tecnica. Allora, eh, quando noi parliamo di analisi tecnica parliamo in sostanza della struttura del mercato. Che sì. cosa ci aiuta la struttura del mercato? Diciamo, possiamo prenderla come se fosse una bussola, ok? Quindi una bussola che ci indica semplicemente il trend e ci indica dove statisticamente e probabilisticamente potremmo andare diciamo, ad approcciare a determinati livelli. Come ha detto Mauri, l'analisi tecnica non serve solamente, cioè da sola non aiuta, ok? Quindi sempre per il mio punto di vista, tutti quelli che vi dicono che con l'analisi tecnica, anche se diventate bravissimi e sapete tutte le nozioni, probabilmente a volte non vi basterà, perché magari da grafico vedete un movimento, una potenziale entry, poi magari nello stesso tempo esce una notizia, esce un qualcosa di, diciamo, diverso dall'analisi tecnica e la vostra analisi tecnica purtroppo va un po' a farsi benedire, diciamo così. Quindi non voglio andare troppo, diciamo, sulle lunghe. Allora, ci troviamo per il momento sull'analisi del grafico di Bitcoin sul time frame giornaliero. Sì. Per chi non lo sapesse, quando parlo di giornaliero, grafico 4 ore, un'ora, sta a indicare semplicemente il movimento, il prezzo, il movimento del prezzo che fa in un determinato arco di tempo, in un range di tempo. Quindi se andiamo sul grafico giornaliero, ogni candela corrisponde al movimento di prezzo ovviamente della giornata. Se noi scendiamo su time frame di 4 ore, la stessa candela avrà valenza di 4 ore, quindi questo è il movimento di prezzo che ha fatto nelle ultime 4 ore. Lo dico per cercare un attimo anche di coinvolgere i neofiti e
mi debbano già scusare adesso le persone che già conoscono questi concetti, ma semplicemente cerchiamo di portare un pochino tutti allo stesso livello, anche perché questi videoanalisi servono anche un po' no, a far capire di cosa parliamo, perché poi uno che si approccia a trading e vede questi due colori che si muovono e si alternano, poi magari può essere colto impreparato. Allora, guardiamo la Ti struttura di interrompo Bitcoin. Sì, un attimo. prego. Da sottolineare che l'analisi tecnica si può applicare su praticamente qualsiasi time frame e soprattutto anche Esatto. su asset finanziari molto volatili. Esatto, su qualsiasi cosa, diciamo, abbia un mercato, l'analisi tecnica è applicabile, quindi Certo. quello che stiamo dicendo, i concetti che stiamo spiegando questa sera, potete anche, cioè, applicarli a cripto diverse, mercati diversi, quindi diciamo che è un'infarinatura generale che fa ovviamente da bussola, ma il che non vuol dire che sia la verità assoluta, come diceva Certo. Mauri appunto prima. Quindi basatevi ovviamente sull'analisi tecnica, ma tenete sempre in considerazione l'analisi, diciamo, più macro, contestualizzare l'analisi tecnica, altrimenti non serve a nulla. In questa fase, che cosa stiamo vedendo? Più o meno dalle prime settimane di novembre, stiamo vedendo questi movimenti che sta facendo Bitcoin. Quindi cosa si può vedere diciamo, dal grafico? Che la struttura ovviamente è un trend al ribasso. Perché? Perché vediamo che questi minimi, questo è un minimo, si chiama in analisi tecnica, questo è un altro minimo, i minimi che si creano sono Decrescenti. più bassi, quindi si trovano a un livello di prezzo più basso rispetto al precedente. Questo diciamo, se vogliamo proprio dargli un nome, così almeno riusciamo a farci capire. Allora, questo si chiama lower low, quindi se lo scrivo, Mauri lo scrivo così Sì, almeno... sì, sì. Diciamo che ci sono i minimi e massimi che sono decrescenti, quindi si Esatto. nota appunto il trend ribassista, mentre in un trend rialzista i minimi e massimi sono crescenti. Esatto, quindi noi ci troveremo, diciamo, in questa situazione. E che cosa farà il prezzo? Ogni volta vedete che scende, si creeranno nuovi minimi, nuovi massimi, sempre decrescenti, quindi Certo. diciamo anche a vista d'occhio questo lo potete vedere. Ok, ora che cosa succede? Quando io adesso lo ridisegnerò vicino, così non andiamo a fare altri disegni sul grafico. Questa è la struttura più o meno che si sta creando su Bitcoin. Allora, quando è che una struttura di mercato è efficiente? Guardate, allora, qui che cosa si crea? Questo si è creato un minimo, poi c'è stato un rimbalzo e quando si va a rompere il livello precedente di minimo per andare a creare un nuovo minimo, che cosa abbiamo? Spesso, non sempre, si ritorna allo stesso livello, quindi io adesso ve l'ho disegnato un po' così, ma che cosa succede? Quando la struttura fa un movimento di questo genere, come potete vedere anche diciamo da queste zone, questa e queste due, come vedete il prezzo è ritornato sul minimo precedente, ok? Con il lower high lo ha fatto allo stesso livello. Questo si dice che il mercato è efficiente, quindi la stessa situazione sul minimo, se questo lower high va, diciamo, sullo stesso livello di prezzo del lower low precedente, abbiamo una struttura sana. Quindi questa qui è una struttura dove il mercato è da manuale, non succede spesso, però prendete per buono questa analisi, perché poi l'andiamo, diciamo, a riportare, no, sui livelli di prezzo. Allora, qui che cosa abbiamo? Allora, cancelliamo questa, così ci rendiamo conto. Allora, guardate se sposto, se spostiamo, ecco, per farvi proprio vedere in maniera come se fosse uno specchio. Allora, che cosa ha fatto il prezzo qui? Il prezzo ha fatto un minimo, un massimo, ha rotto il minimo e è andato a ritestarlo. Esattamente la situazione che spiegavamo Sì. qui. Quindi qui si dice che, ecco, il mercato in questa situazione è stato efficiente. E quindi se noi andiamo a continuare questa struttura, andiamo a capire un po' dove ci troviamo. Cosa bisogna aspettarsi per un rialzo? Cioè, quindi, quando è che un trader
entra al rialzo, così è la conferma che aspetta un trader. Quando il mercato rompe il lower high, l'ultimo lower high, quindi che cosa fa? Fa il breakout di questo lower high, ok? Questo si chiama retest, pullback, lo potete, si può chiamare in tanti modi, insomma, comunque la sostanza non cambia. Lo Quindi, sentiranno dire spesso. rottura, esatto, rottura, si va a ritestare la zona del breakout, quindi la zona di, questo è il breakout perché ha rotto il lower precedente, e poi andrà ad aggiornare con diciamo dei nuovi massimi, ok? In questo frangente, in questo livello di prezzo, il mercato ha cambiato e ha invertito, quindi su time frame, ovviamente più saliamo di time frame e questi eventi meno si verificano, perché ovviamente ci vuole più tempo per farli verificare, ok? Noi se andiamo a guardare il grafico di Bitcoin, magari scendiamo un pochino di time frame, così andiamo a vedere un po' dove ci troviamo adesso, cioè proprio per... Allora io vado senza che ci mettiamo a cancellare, facciamo dopo. Allora, se noi ci spostiamo sul grafico 4 ore e proviamo praticamente a fare lo stesso ragionamento che abbiamo fatto prima con un time frame diverso. Quindi che cosa abbiamo? Abbiamo dei movimenti di prezzo che, come vedete, segnano sempre i nuovi minimi, e questo movimento di prezzo che cosa dovrebbe fare per avere un concreto cambio di struttura? Dovremmo andare a superare questo massimo che abbiamo fatto precedentemente, quindi il prezzo tecnicamente dovrebbe fare un qualcosa del genere. Quando abbiamo la rottura di questo massimo, qui abbiamo il breakout in questo punto di prezzo e abbiamo il retest o pullback, ok? Quindi questo sarebbe da manuale, se Bitcoin facesse questo tipo di movimento, chiamiamolo proprio da manuale. Quindi che cosa succede? Allora, sempre per tornare al concetto di struttura, cosa si può creare a volte quando la struttura non è efficiente? Perché noi adesso abbiamo parlato di un mercato efficiente. Quando è che è inefficiente il mercato? Quando il prezzo non va a chiudere e non va praticamente sul precedente lower low. Quindi che cosa succede? Mettiamo che questo lower high non riuscisse a chiudere la struttura come ha fatto prima, questa zona si chiama inefficienza. Questa zona di inefficienza dal mercato a volte non viene presa bene. Ripeto, non sempre, però la maggior parte dei trading funziona anche per chiudere diciamo queste inefficienze, ok? Allora, applichiamolo un attimo al grafico, che cosa vediamo? Guardate, allora questo è stato... Qui abbiamo, adesso non sempre è al millimetro, è ovvio, quindi qui abbiamo il precedente minimo, eccolo, guardate come l'ha ritestato, qui abbiamo ancora precedente minimo. Oddio, scusate che tolgo queste, che altrimenti facciamo un macello sul grafico. Eccolo, quindi c'è questa zona l'ha ritestata, quindi anche qui è stato efficiente. Qui vediamo invece una piccola inefficienza, che eccola, ci siamo in questa zona qui più o meno, anzi parliamo di inefficienza, tecnicamente sarebbe più o meno in questa zona. Quindi se adesso voi mi chiedete dove ci troviamo con il prezzo e dove potenzialmente potremmo arrivare, io così, ovviamente, ripeto, abbiamo fatto la premessa fin da subito, è un qualcosa di probabilità, di statistica, quindi che cosa deve fare chi fa analisi tecnica? Non deve prevedere il futuro, deve crearsi una strategia a seconda del tipo di movimento che farà il prezzo. Quindi noi che cosa facciamo? Se adesso il prezzo, come vedete in questo punto, dovesse fare il breakout, quindi dovesse rompere questo massimo qui, tecnicamente ci potremmo aspettare una chiusura di questa inefficienza, perché come vedete qui il massimo e il minimo non si sono toccati, ok? Non è andato a chiudere questa inefficienza, quindi potrebbe esserci un movimento del genere. Questo è quello che potremmo aspettarci di Bitcoin. Per, diciamo, se andiamo a guardare breve termine, quindi parliamo di qualche giorno, ok? Quindi durante la settimana.
Fatto sta che questo non implica un cambio trend, perché per avere un cambio trend dovremmo superare l'ultimo low high che ha fatto, che in questa situazione è questo qui. Quindi io do sempre livelli di prezzo, non abbiamo mai un punto perfetto dove si debba entrare a mercato, quindi è questo, dovrebbe superare questa zona qui, quindi facciamola un pochino più piccolina, ma ecco, più o meno dovrebbe salire sopra questo livello, quindi da qui da dove siamo ora dovrebbe fare un pattern di questo genere, rompere, quindi fare il breakout, pullback e ce ne andiamo. Questo sarebbe l'inversione che stiamo cercando. La farà? Ovviamente io questo non posso dirvelo perché sarebbe una previsione da sfera di cristallo, insomma rimane difficile. La cosa che bisogna fare è creare una strategia nel caso rompa breakout, oppure creare una strategia se ovviamente questo breakout non riusciamo a farlo, quindi questo livello di prezzo che stiamo intorno ai più o meno 38, 38 e mezzo, 39, quindi se non ce la facessimo a superare questo livello potremmo essere rigettati. Quindi rigettati significa secondo me zona 30, 34, 35, ecco, potremmo essere rigettati intorno a questa zona. Quindi questi giorni cosa potremmo andare a vedere? Allora, nel caso ci fosse un breakout, ci sono anche tantissime strategie di trading proprio che lavorano al breakout di questi livelli, quindi un trader che cosa fa? Entra long alla rottura di questo livello. Ops, non me l'ha preso il long, posizione long, quindi al breakout di questo livello per andare a cercare, ecco, un 6%, un 10% a secondo di quello che prevede la vostra strategia e i vostri calcoli, ok? Lo stop loss si metterebbe in zona diciamo se volete fare un molto aggressivo lo mettete appena sotto diciamo su un 4%. Poi secondo, dirvelo così, ho paura che sia un pochino fuorviante perché darvi una strategia senza sapere nient'altro e basarsi solo su queste percentuali non è un qualcosa che secondo me va fatta, anzi la tolgo subito perché poi magari qualcuno la può prendere come ingresso e non deve essere fatto questo. Ovviamente tutte le strategie vanno fatte in base al capitale, in base al vostro rischio rendimento, a quello che volete rischiare, cioè ci sono dei discorsi molto molto complicati. Oggi avevamo detto di parlare di analisi tecnica e non tanto voglio affrontare tanti altri discorsi anche video sulla gestione del rischio, la gestione del capitale le trovano sempre nella playlist, eventualmente se vogliono dare un'occhiata. Sì. Sicuramente Quindi molti si chiederanno cosa sono queste linee ondulate che vedono sul grafico, che poi alla fine sono le medie mobili. Esatto, medie mobili. Quindi se noi prendiamo una media a 200 periodi, calcola ovviamente il range di prezzo da dove ci troviamo ora a 200 candele meno di dove ci troviamo ora. 26 candele meno, la media 12 candele di meno, e traccia una media e ovviamente più è basso il valore, più la media è veloce. Quindi io uso 3 medie perché sono secondo me quelle più usate dai trading per quanto riguarda algoritmi e bot e quant'altro. Quindi la media 200 periodi, la media 12, guardate, se noi torniamo un attimo sul grafico orario, guardate quante volte la media 12 periodi sul giornaliero è stata come una zona diciamo di rifiuto del prezzo, quindi una zona dove il prezzo, guardate, è arrivato a toccare e poi ha sempre rimbalzato, guardate, qui l'ha superato ma poi è stato subito riassorbito, guardate quasi con che precisione che fa da resistenza, guardate quante volte qui l'ha fatto qui di nuovo, qui ancora, e qui eccolo perché dicevo che potremmo andare a romperlo, cioè nel caso andassimo a rompere questo livello di prezzo,
ricordiamoci che c'è la media a 12 periodi sul giornaliero che ha fatto da resistenza più e più volte. Quindi perché io dico sempre contestualizziamo il tutto? Perché comunque è vero che ci sono possibilità di ingresso, ma è ovvio che poi dovete un attimo guardare bene la strategia, perché ci sono veramente tante cose, quindi quando vi approcciate al trading non pensate che sia un qualcosa dove alla rottura di un livello io entro long, se c'è la media mobile io entro short perché l'ha già rifatto in passato. Purtroppo non è così, è molto più complicato, è una sorta di lavoro se voi volete ovviamente approcciarvi al trading, quindi non pensate che perché guardate un corso su internet di pochi minuti allora dovete sentirvi trader. Quindi è un lavoro esattamente come ogni lavoro che esiste sulla faccia della terra. Quindi se io producessi vino, arrivasse Mauri, non viene con dire va bene, ok, ho visto un attimo come si fa, ok, 2 secondi, bang, io divento il più grosso produttore di vino. No, perché ovviamente devi contestualizzarlo in molti altri ambiti. Quindi non basta solo vedere o capire come funziona per poi essere produttivo e più che produttivo, profittevole, diciamo, per qualsiasi tipo di lavoro. Questo io ho fatto l'esempio del trading, ma in sostanza del vino, scusate, ma è così. Quindi Esatto, quindi se consiglio volete anche approcciarvi, appunto, a chi vuole provare prego. appunto a approcciarsi al trading, se vuole poi aprire degli account su qualsiasi tipo di piattaforma, di usare per mesi degli account demo con soldi finti, di non usare mai i propri capitali, soprattutto all'inizio. Ma all'inizio sì, perché guardate, poi basta anche TradingView senza che andate Sì, magari anche. a spendere chissà quanti soldi. Qui ci sono delle, non so, graficamente non serve che dovete fare chissà che cosa. Basta che voi diciate, allora la mia strategia dice di entrare a breakout, ok? Breakout significa quando romperà questa linea bianca, proprio la semplifico, mi Sì, dovranno scusare le persone che sono un pochino più che sanno già questi concetti, ma cerco un attimo di far capire. Quindi se la vostra strategia è entrare a breakout, voi non solo dovete avere una strategia di ingresso, dovete avere una strategia di uscita, dovete avere di uscita di take profit, quindi dov'è che per voi è il vostro, diciamo, guadagno che vi farà uscire dalla posizione. C'è lo stop loss, che è il livello di prezzo dove voi dite io più giù non vado. cioè esattamente più giù di questo livello di prezzo non sono disposto a perdere, quindi in questo caso magari dell'8%, e dovete anche rapportare questi due rischi, quindi non potete magari mettere lo stop loss sotto a un livello di questa candela qui perché così state tranquilli e prendervi soltanto questo movimento al rialzo, perché lo vedete che non è equilibrato questo trade. Se lo fate 5 volte e magari cioè, non vi va mai in profitto, rischiate che azzerate il conto. Ho detto 5 volte per un Sì, numero a sì, caso, è ovviamente. sbilanciata. È Il sbilanciata, lo rapporto vedete. rischio-rendimento lì è sbilanciatissimo. Esatto. Quindi lo vedete anche graficamente, cioè non serve mettersi lì con il foglio Excel, potete vederlo anche da soli. Quindi io ripeto, non è con una lezione noi di 10-20 minuti che noi riusciamo ad introdurre tutti i concetti che bisogna approfondire per fare trading. Però ecco, l'importante è chi si approccia a questo mercato. Non ascoltate chi vi dice che questo è un mondo dove si guadagna, non pensate che Bitcoin vi risolva problemi finanziari della vita, potrebbe farvi guadagnare, è ovvio, ma questo anche se comprate delle azioni di un'azione, cioè non serve Bitcoin per fare questo. Cioè, se vi approcciate al trading è una cosa, se voi pensate di mettere soldi su Bitcoin o sulla gemma di turno che vi farà guadagnare, non lo so, secondo me non è questo né il momento né la modalità con cui diciamo approcciarsi a questo mondo. Poi, ripeto, i soldi sono vostri e ognuno fa quello che vuole con i propri soldi, però rischiereste di allontanarvi da un mondo che magari è molto adesso interessante perché non l'avete preso con l'approccio Sì, con giusto. l'approccio Ecco, giusto. tutto qui. Tutto qui. Quindi, ritornando un attimo al grafico, quindi noi stavamo parlando delle medie mobili,
Sì, quindi Queste andiamo... sono le medie più usate, sono queste qui, quindi come vedete adesso ci troviamo vicino a un livello dove c'è la media mobile a 12 periodi, che è quella, no? Che come avete visto che ha fatto da queste resistenza, situazioni, in sì. queste situazioni, ha fatto da resistenza. Quindi prima di dire, ok, è vero che c'è una possibilità di ingresso perché andremo a sfruttare il breakout di questo livello, ma come vedete subito dopo c'è una media mobile molto importante sul giornaliero. Se noi invece ci spostassimo sul grafico un'ora, ok? Un'ora ovviamente, come spiegavo prima, ogni candela ovviamente è il momento che ha fatto il prezzo nell'arco di un'ora. Quella media mobile non la vedete sul grafico orario, perché ovviamente quella è una media mobile sul grafico giornaliero, quindi le medie mobili come vedete cambiano. Qui abbiamo una media a 200 periodi. Qui guardate, qui la media 200 periodi sul giornaliero ha fatto da resistenza, quindi anche qui come potete vedere, qui ancora, e adesso ci stiamo ad approcciare di nuovo a questa media a 200 periodi sull'orario, quindi qui ha fatto da resistenza, qui ha fatto da resistenza e qui l'abbiamo rotta. Anche qui qualche strategia di trading prevede di entrare magari a mercato al breakout della media 200 periodi. Quindi, come vedete, ci sono tantissime strategie di trading che si possono applicare, però la strategia di trading la dovete vedere come se fosse un cacciavite e voi avete una vite, cioè non esiste un cacciavite che riesca ad avvitare o svitare tutte le viti, cioè dovete capire la strategia migliore per il contesto in cui ci troviamo. Quindi dovete fare il backtesting, che significa che voi quella strategia potete andare senza proprio andare a mercato, voi dite ok, quando è che la mia strategia dice che io devo entrare a mercato? Ok, facciamo proprio un esempio qui, così proprio sul grafico. Questa è l'analisi, no? Che possiamo vedere qui che cosa ha fatto il prezzo. Qui ha rotto questa linea, quindi come vedete ha fatto il breakout e quindi molti trader qui avrebbero detto ok, io lavoro a breakout, sono andato sopra la media 200 periodi, ho rotto i precedenti massimi, è un segnale long, quindi che cosa potete fare? Andate long qui e il mercato che cosa fa? Va long, però vi fa fare praticamente un 5%, anche 5% se prendiamo proprio Sì, se prendiamo dal l'entrata al minimo al massimo. massimo, cioè non sarà, è difficilissimo Quasi che riusciate a fare un impossibile. trade di genere, quasi impossibile. E quindi che cosa sarebbe successo? Guardate, mettiamo che lo stop loss lo aveste messo in questo livello di prezzo, nonostante magari questa strategia poteva essere sulla carta profittevoli, non è andata a buon fine, quindi qui avreste perso utilizzando una strategia del genere. Ora ci troviamo, ricordiamoci questo livello di prezzo, che cosa ha fatto il prezzo a questo livello. Se noi adesso lo andassimo a risistemare in queste zone, diciamo senza farla ecco, troppo schematica, ma ecco che cosa possiamo vedere? Ora stiamo facendo più o meno quello che stava succedendo qui, quindi magari adesso in questi giorni potremmo tornare un pochino indietro, fare il breakout, ok? Come ha fatto esattamente qui, eccolo, guardate, Sì. questo livello di prezzo, e magari potremmo riscendere di nuovo. E guardate quanto è sceso da qui, guardate che discesa che ha fatto. E quindi purtroppo se esiste chi vi dice che c'è una strategia che vi fa guadagnare dei soldi, che applicandola guadagnate sempre soldi, io non lo so, però secondo me probabilisticamente, statisticamente è molto difficile. Poi io non voglio dire ci sono dei trader bravissimi, ci sono delle strategie funzionanti, tutto quello che volete, però è funzionante finché voi che l'applicate la sapete applicare e studiate, diciamo, per applicarla. Quindi, perché, ecco, ripeto sempre, dovete avere una strategia e non prevedere il prezzo, perché se voi adesso vi basaste su questo movimento che ha fatto, diciamo questo era il mese che era dicembre, magari adesso voi vi aspettate il breakout e voi che cosa dite? Ah sì? Ok, ha fatto il breakout, allora io qui entro short perché qui ha fatto questo tipo di movimento e io lo rifaccio e quindi entro short e mi aspetto che faccia lo stesso movimento che ha fatto a dicembre.
ci può stare, come no? Perché magari da questo livello invece che fare il movimento che ha fatto a dicembre, vi fa un movimento del genere, va a fare il pullback e poi cambia. Quindi magari voi siete entrati short, quindi qui siete entrati short, qui avete fatto, qui vi sentite trader, ok, la mia strategia funziona, e invece E al invece poi pullback no. rimanete male perché... Esatto. Quindi ovviamente queste sono nozioni Certo. molto molto semplificate, ovviamente, Quindi quindi adesso cercate per... di capire che... Prego, scusami No, Mauro. dicevo, adesso per questa settimana, se ritorniamo anche al grafico precedente, quali sono i punti di Bitcoin da tenere sotto controllo per l'eventuale Sì. movimento del prezzo? Allora, guarda Mauri, voglio soltanto fare una precisazione. Allora, quando voi guardate i grafici, guardate, avete un'infinità di possibilità perché TradingView mi mette a disposizione grafici anche diversi, quindi questo che vedete dove noi ci stiamo basando per queste analisi è il grafico del CME, ma potete andare a vedere quello che succede su Binance o su Certo, altri exchange, Bitfinex, no? Ogni exchange ovviamente ha i suoi livelli di prezzo che differiscono, quindi perché è molto rischioso, diciamo, lavorare sui breakout, perché dovete contestualizzare la cosa, perché guardate, questi sono, cioè stiamo parlando di Bitcoin, stesso identico grafico, quindi orario, guardate qui quante volte invece ha superato la media a 200 periodi, quindi se voi la vostra strategia la dovevate applicare su un grafico del genere, sareste entrati qui, guardate quante volte l'ha superata. Invece sul grafico di prima, sul grafico del CME, il livello di prezzo è stato, scusate, la media 200 periodi è stata superata soltanto solo una una volta. volta. Quindi, perché più scendete di time frame, più ci possono essere falsi segnali dati da una mancanza di liquidità della piattaforma, no? Ci sono tantissime cose, quindi mi raccomando, perché fare un'analisi su soltanto un grafico, soltanto su un time frame, soltanto con una strategia, non è così semplice. Oltretutto, non so se avete visto video anche miei, magari sul mio di canale, c'è una forte correlazione con l'S&P 500, con il Nasdaq, quindi con i mercati tradizionali. Quindi adesso i mercati tradizionali Sì, cosa che sono un prima si po'... diceva che Bitcoin era discostato dal mercato Assolutamente, tradizionale, assolutamente. Ma le invece un correlazioni pochino... vanno e vengono, a Sì, sì, volte ci certo, sono, a volte non ci sono. Ci sono degli asset, diciamo, che la rispecchiano di più più. volte, ma per il momento ci troviamo in questa situazione. Analizziamo la situazione tecnicamente, ma ovviamente diamo anche importanza al contesto globale in cui ci troviamo. Quindi adesso ci sarà l'aumento dei tassi, cioè purtroppo è una situazione molto delicata se guardiamo un ambiente macro, quindi non strettamente legato a Bitcoin, perché come abbiamo visto, Bitcoin comunque è legato perché se il mercato tradizionale dampa, scende, anche Bitcoin ne risente, quindi la fuga di capitali da Bitcoin ci può stare Certo. come qualsiasi altro asset. E ovviamente nessun'altra cripto è escluso da questo spostamento, diciamo, di fondi. Quindi il progetto potrebbe essere il più emozionante, il più solido e il più innovativo possibile, ma se la liquidità si sposta, si sposta. Cioè non esiste cripto con fondamentali che tengano. Quindi mi raccomando, dovete, oltre all'analisi tecnica, seguire assolutamente anche diciamo, la finanza tradizionale, quello che succede, quello che vi circonda un po', che vedete un po' diciamo, tutti i giorni, no? Perché il telegiornale li affronta tutti i giorni questi temi diciamo, della finanza tradizionale, ovviamente Bitcoin molto molto meno, ma ecco. Quindi se guardate il mio canale, io qui avevo dato un ingresso che poi, diciamo, ancora tecnicamente potrebbe essere buono. Avevo detto che avevo visto la struttura, questa era la struttura di Bitcoin. Che cosa aveva fatto Bitcoin qui? Aveva rotto il precedente massimo, ok? Quindi, rotto il precedente massimo, io che cosa ho detto? Quando è incominciato a scendere, che è andato sotto la media 200 periodi, ho detto, guardate, io adesso in questo momento mi aspetto di arrivare in questa zona, quindi allo 0,75%, perché? Perché io mi aspetto che il mercato faccia una discesa fino a questo punto per poi provare a risalire. Diciamo che l'analisi
poteva essere giusta, purtroppo il mio ordine non è entrato a mercato perché io l'ordine ce l'avevo a 34.500 più o meno all'incirca, il mercato non ci è arrivato e poi da qui è salito, però purtroppo sono cose che sul trading succedono, non succede niente, io la mia strategia l'ho seguita, era quella, poi non è andata, non è stata triggerata, pazienza, sarà per la prossima volta, la applicherò la prossima volta. Ora, che cosa posso dire io adesso? In questo momento potrebbe essere molto probabile un breakout di questa zona, quindi torniamo un attimo al grafico di prima, questo l'ho preso solo per farvi vedere la differenza, no? Con il livello di prezzo. Quindi se noi andiamo a vedere che cosa abbiamo adesso, abbiamo questa zona di prezzo, non so se si vede dal grafico, cerco di... faccio un pochino, ecco, forse troppo esagerato, va bene, comunque era solo per farvi capire che qui il livello di prezzo ha rimbalzato una volta, ha rimbalzato una seconda volta, ha rimbalzato ancora adesso, quindi potrebbe fare un breakout, quindi potrebbe fare una sorta di breakout che va praticamente a livello dell'inefficienza di cui vi parlavo prima. Tornate magari indietro sul video così potete ripassare i concetti, diciamo, con calma. Potrebbe fare questo un movimento di prezzo. Calmi tutti, perché da questo livello di prezzo non vuol dire che qui dobbiamo per forza salire, perché anzi si potrebbe tranquillamente scendere ancora e ancora. E vi spiego perché. Perché uno, ovviamente, come vi dicevamo pochi secondi fa, siamo legati a un fattore molto più grande di noi, quindi bisogna anche tenere d'occhio i mercati tradizionali cosa succede. E poi c'è anche un altro discorso. Qui sotto, qui, come vedete, qui sono entrati dei volumi long, ok? E quando entrano questi volumi long c'è la possibilità che qui si venga a creare diciamo, chiamiamola molto semplificatamente, un'inversione del prezzo che va praticamente a liquidare tutte le posizioni long, quindi tutte le persone che sono entrate qui potrebbero essere liquidate perché? Perché magari hanno messo lo stop loss qui sotto, quindi che cosa hanno fatto? Hanno visto il mercato rompere il massimo, quindi hanno visto rompere il massimo precedente e hanno detto ok, allora noi qui entriamo a questo livello, mettiamo lo stop loss qui sotto o qui sotto, che era quello che vi spiegavo prima, quindi la posizione che potrebbero aver aperto è una posizione simile, quindi andiamo così, quindi lo stop loss sotto a questo livello. Mauri, dimmi se mi segui, perché Sì. ho paura sempre di andare io ti seguo. troppi concetti, ecco, diciamo, quindi... Sì, poi magari chiudiamo appunto su questo concetto e poi passiamo su Solana. Bene, ok, quindi questo qui è massima attenzione, perché da questo livello magari possiamo anche approcciare un livello dei 41 più o meno, adesso 41.500 per chiudere questa inefficienza strutturale, ma poi portarci ancora, diciamo, a livelli inferiori. Quindi mi raccomando, massima attenzione, quindi se volete operare a breakout sappiate che la possibilità di scendere comunque è molto alta. Perché qui ci sono dei long che potrebbero essere liquidati. Perfetto. Bene, allora scusami, mi avevi detto di spostarci su Solana. Solana che è la coin richiesta dalla community, una delle coin richieste. Ok, benissimo, andiamo. Grafico giornaliero, partiamo dal... Sì, facciamo sempre il giornaliero. Giornaliero, allora. Allora, che cosa possiamo fare? Facciamo la struttura, facciamolo insieme, come abbiamo fatto poco fa. Allora, la struttura che cosa sta facendo? Allora, qui questa è stata questa leg up incredibile, poi il prezzo che ha cominciato a muoversi in questa maniera, breakout, nuovo minimo, nuovo massimo che è più basso del precedente, quindi continuiamo con un minimo ancora più basso, massimo ancora più basso, minimo di nuovo più basso. Quindi ci fermiamo un attimo qui. Tornando al discorso di prima, che cosa possiamo vedere? Semplicissimo questo analizzare il grafico, non serve anni di studio. Perché? Perché dovete capire innanzitutto come funziona la struttura, ok? Quindi qui abbiamo avuto questa sorta di lateralità, minimi più bassi, sempre più bassi,
trend discendente. Stop. Che cosa succede? Qui abbiamo avuto il breakout. Guardate, sempre tornando al discorso della struttura. Due volte, breakout, retest più o meno sul breakout e scendiamo. Di nuovo, minimo, guardate il prezzo che fa il breakout e poi di nuovo lo va a ritestare prima di scendere. Eccolo, questi sono livelli di struttura che il mercato ha chiuso, quindi è quello che dicevo prima, l'inefficienza non c'è qui, perché i mercati, guardate, hanno sempre toccato di nuovo il minimo precedente. Qui in questo caso l'hanno ritoccato, in questo caso l'hanno ritoccato. Se dobbiamo fare un'altra riga è questa. Quindi questo è l'ultimo minimo, ok? Quindi cosa potremmo aspettarci? Potremmo aspettarci, guardate, La chiusura della struttura. esatto, bravissimo, bravissimo. Quindi potremmo aspettarci la chiusura della struttura, quindi la nostra, questa è un'opzione, chiusura della struttura. Quindi l'inefficienza parte da l'ultimo livello in cui il prezzo diciamo ha fatto il minimo, quindi scusate, ha fatto il long, dove sono partiti gli ultimi long, così ecco ve la semplifico ancora di più, che è questa zona qui. Ok, qui si andrebbe a chiudere l'inefficienza, qui si andrebbe a chiudere il discorso struttura, quindi Sì. che cosa possiamo vedere però? Anche la media, guardate, togliamola perché più o meno il concetto mi sembra che è stato capito. Allora, se noi andiamo a togliere tutte queste linee, che cosa guardiamo? Come su Bitcoin, la media 12 periodi, Sì. guardate quante volte ha fatto la resistenza, qui da 12 a 26 comunque, ecco 12, guardate qui di nuovo e guardate qui ci stiamo di nuovo ad approcciare sulla media 12 periodi, quindi la domanda è, andremo a chiudere questa inefficienza? Quindi vedremo il mercato che fa il breakout di questo livello, quindi eccolo, questo è che cosa ci aspettiamo? Il breakout di questo livello per poi andare da questa zona, magari io faccio sempre per chiudere la struttura per rendersi questo 23%. Quindi questo è un trade che tecnicamente è possibile fare se la nostra strategia è di lavorare a breakout del precedente massimo, ok? Quindi entri a mercato in questa zona, quindi al breakout si entra a mercato per andare a prendere questo livello di prezzo alla chiusura. Quindi il 23%, lo stop loss si metterebbe sotto la struttura, qui non so perché non me lo fa, ecco, sotto al precedente minimo. Ecco, il rapporto rischio-rendimento non è altissimo, quindi mi raccomando, basate sempre i vostri trade su quello che diciamo prevede la vostra strategia, le vostre analisi, quindi lo stop loss si può mettere qui, ma anche qui sotto a questo minimo, oppure sotto a questo minimo, quindi questa già assume un rischio-rendimento diverso, però ovviamente spetta a voi questo deciderlo. Quindi se andiamo a fare un pochino di zoom, siamo sempre sul grafico giornaliero. Che cosa succede? Guardate, eccolo. Quindi mi raccomando di vedere un attimo su questo livello se questo livello di prezzo fungerà ancora diciamo, da resistenza, oppure faremo il breakout di questa struttura e andremo a prenderci magari la chiusura dell'inefficienza in questa zona qui. Dirvi una strategia, dirvi il calcolo delle probabilità non è facile. Perché? Perché innanzitutto tutte le altcoin sono collegate a Bitcoin. Quindi se Bitcoin dumpa è difficilissimo trovare una cripto che rischiano di dumpare di più le altcoin ancora, in proporzione. Assolutamente, perché guardate, la semplifico. Se voi lavorate sulle altcoin è come se vi trovaste ad operare in leva su Bitcoin, nel bene e nel male, ok? Poi è ovvio, solo quest'anno mi sembrava di aver letto che sono state create più di 8.000 cripto, cioè qualcosa di assurdo. Quindi che cosa succede? Non pensiate che se Bitcoin scende perché per tanti fattori, per il mercato tradizionale, per una questione proprio di scarico dopo questo enorme diciamo 2021, perché non si può dire nient'altro, magari ci sia un ritracciamento un pochino più profondo. Quindi contestualizzate sempre, poi bisogna vedere che cosa volete fare, se volete fare dei trade giornalieri, se volete fare dei trade di scalping, quindi lavorate su time frame molto bassi, quindi 15 minuti, orario,
Oppure se volete fare, non so, se volete diventare swing trader, che cosa succede? Che dovete andare sui grafici magari Sì, tanto lo giornalieri swing oppure trading addirittura settimanali. non l'ho ancora trattato nella Ok, playlist no, allora dell'analisi quindi, tecnica. ok, allora, vabbè, Tanto poi questo sono ce ne concetti che sarebbe poi uno. andiamo a riprendere anche nei prossimi video, accompagnati Sì, anche dei video che pubblicherò sul canale e anche sul tuo, quindi cercheremo di racchiudere assolutamente. i due canali e fare dei contenuti, si spera, abbastanza educativi. Sì, assolutamente. Guardate, ecco le strutture come le possiamo vedere. Guardate, c'è stata questa fase di lateralità, dove poi qui c'è stato il breakout e di nuovo qui sta facendo la stessa fase. Eccolo, in Sì, sostanza è questo. Quindi bisogna un attimo capire adesso se andremo a fare il breakout di questa struttura, perché poi non è detto che facciamo una cosa del genere, e scendiamo perché magari, ecco, nel contesto, bla bla bla, la struttura possa riscendere. Cioè, mh, perché abbiamo introdotto anche il discorso di rischio-rendimento? Proprio per questo motivo, perché non esiste chi vi potrà dire no, no, ma guarda che sicuramente adesso, guarda, no, ma qui fa il breakout, allora se fa il breakout allora arriviamo sulla media 200 periodi sicuro al 100%, poi da qui facciamo di nuovo il breakout perché il mercato, la gente, diciamo, gli investitori prendono fiducia, qui facciamo il pullback e poi torniamo su. Cioè, anzi, magari noi dove devo firmare per fare un qualcosa del genere, non su Solana, ma su ogni cosa, no? Su ogni cripto. Il discorso è che purtroppo bisogna essere un pochino realisti in questa fase di mercato e bisogna stare con i piedi per terra, perché sì, questo movimento nessuno priva a Solana di fare un qualcosa del genere, quindi un paio di giorni che magari sale, e poi poi questo riscende. livello non riusciamo a fare il break e poi andiamo a riscendere per fare cosa? Per far saltare tutti gli stop loss delle posizioni che sono entrati, quindi le posizioni che possono essere entrati qui, posizioni che possono essere entrati qui o qui, quindi magari ecco più o meno gli stop loss più o meno parlo sempre, stanno qui, quindi tornando a un livello più basso di 81 dollari, queste posizioni andrebbero, diciamo, tutte liquidate, quindi avrebbero tutte preso lo stop loss, avrebbero preso lo stop loss, ovviamente tutto legato a quello che farà, ovviamente il prezzo, quindi però mi raccomando calcolate questa cosa perché qui c'è tantissima liquidità, Certo. tanta, e questo il mercato potrebbe andarsela a prendere tranquillamente. Sì, soprattutto Potenziale poi anche... target, potenziale target di discesa, se andiamo a guardare sempre, andiamo a guardare i livelli chiavi dei livelli un pochino più importanti, oddio, forse ho esagerato, ci potrebbe stare un ritorno più o meno Sì, a questi minimi qui, perché questi minimi sono quelli che hanno poi gli ultimi minimi che ha fatto la struttura, eccolo. Diciamo che secondo me questa zona potrebbe tranquillamente toccarla, quindi da dove siamo ora di fare un 30%, 35% in meno. Lo potrebbe fare, non partite che non lo potrà fare. Mi raccomando, quando si parla di rischio rendimento, una cosa che molti non fanno, qual è? È questa. Io ho comprato sì, Solana a bravo. 200 dollari, 230 dollari, 240 dollari. Che cosa faccio? Mi dicono tutti di holdare perché ho letto su Twitter che bisogna holdare perché salirà sempre il mercato e non esisterà modo no? di non farlo salire. Nel frattempo però voi scendete, andate a perdere il 45% e dite ok, vedete questo rimbalzo e dite no, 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 ma vabbè, ma adesso lo recupero questo livello. E che cosa succede? Vi trovate dove siamo ora, al 58% in meno. Che cosa succede? Per tornare ai livelli di prima, cioè quindi per tornare al livello dove siete entrati a 200, che avevo detto 240, 250 dollari, allora in questo frangente vi trovate in questo momento, vi trovate a un meno 58%, ma per ritornare dove siete entrati voi, il mercato non deve fare il 58%, deve fare il 140%. Cioè, quindi perché si parla di rapporto rischio-rendimento? Perché holdare a prescindere così, perché tanto ritorneremo a quei livelli, è la cosa più sbagliata in assoluto. Perché? Perché è la matematica che lo dice. Quando possiamo tornare su Bitcoin per qualche minuto, Mauri? Sì, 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 certo, certo, Giusto tanto lì per, hai guarda, già individuato un paio giusto di per far possibilità, capire, quindi no? Per far capire.
Io sono, penso, come tutti, no? Se ci troviamo qui che ci interessano le cripto, siamo tutti bullish. Il nostro bias è bullish, non ci si può fare niente. Chi compra Bitcoin è bullish, punto. Quindi, che cosa però c'è da tenere presente? Scusate, questo è il grafico che analizzo sul mio di canale. Allora, cosa c'è da tenere presente? Ci troviamo in questa zona dove chi ha comprato al breakout di questa zona qui, sempre il discorso, no, delle strategie, chi ha comprato al breakout di questo livello, in questo istante sta perdendo cioè sta sotto del 42%, ok? Si trova sotto del 42%. Però dice, va bene, ma Bitcoin 42% l'ha sempre fatto, quindi basta qualche mese e recuperiamo. Cioè io anche se sto in perdita 2-3 mesi, non succede niente, esatto. Però che cosa dovete fare? Da dove ci siamo ora? Per tornare di nuovo a quei livelli, il prezzo non deve fare il 40, deve fare il 75%. Fate una media di, non so quant'è, adesso io non so, una media della candela settimanale di rialzo di Bitcoin, quindi non so se qui stavamo proprio in euforia piena. Ecco, Bitcoin si è sparato un 17%, cioè bene che vada, ma proprio bene che vada. Poi per raggiungere questo livello dove ci trovavamo prima, ripeto, se Bitcoin dovesse fare queste candele come ha fatto in questo punto, scusate adesso se ci riesco la sposto, non si sposta, non mi ricordo come si fa, va bene, insomma, questa è la linea, facciamo quella che faccio prima. Questo livello di prezzo, comunque vi ci vogliono 2-3, tranquillamente 3 settimane, 3 settimane di 17% di rialzo. Tutto può succedere, tutto può succedere. Però capite che statisticamente fare 3 candele al rialzo del 17% senza mai avere un minimo di ripensamento è difficile, cioè senza mai un ritracciamento, senza mai un pullback, senza mai ritornare sui livelli di prima, cioè significherebbe come fare praticamente in 3 settimane una candela del genere, cioè la candela mensile la vedreste in questo così verde, completamente piena, cioè lo capite che non è proprio così. Quindi la vostra strategia che cosa fa? Potete sopportare di stare in perdita per tutto questo tempo, per mesi, per 2 mesi, 3 mesi, 4 mesi, perché oggi stiamo qui, ma nessuno vi dice che magari non torniamo in precedenti, ecco, non so, a 30, facciamo a 30. Cioè, chi ve lo dice che non andiamo qui? E voi che fate? Cioè, andate a dormire la sera sperando che poi ritorniamo su? Quindi qui che cosa fate questi giorni? La tenete aperta la posizione? Cioè, per recuperare una perdita del 57, quasi 60%, 55%, per recuperare una perdita del 55%, il mercato deve fare il 130% al rialzo. Quindi gestite bene le posizioni perché altrimenti vi trovate a dover sopperire a una situazione del genere. Concludo rinnovando l'appuntamento, se sarà possibile di nuovo a martedì prossimo cercheremo di dare un appuntamento settimanale, compatibilmente anche con i nostri impegni lavorativi. Inoltre vi rinvito a cliccare sui link in descrizione per andare a visionare i video dell'analisi tecnica giornaliera su Bitcoin che pubblica Pete nel suo canale YouTube e di commentare questo video per suggerirci la prossima valuta, il prossimo token da analizzare assieme a Bitcoin il prossimo martedì. Grazie Mauri, grazie a te per avermi ospitato. Buona giornata a tutti. Ciao!